Ciao a tutti amici del cancro, benvenuti e bentornati. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, metafisica, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Bene, mostrami cancro e le tendenze energetiche predestinate per il primo semestre del 2026. Abbiamo la carta del sole. È una bellissima carta, è una carta di crescita, di abbondanza, di prosperità. È anche una carta che ci parla di protezione e perché no, di bambini in qualche caso. Andiamo a vedere di che cosa si tratta con i tarocchi. Vi ricordo che le letture sono per un gruppo, quindi è facile che non risuoni tutto. Se non risuonasse nulla o se voleste completare il messaggio, potete ascoltare l'ascendente o il segno lunare. Per capire come unire questi oroscopi ho pubblicato una guida, trovate il link sotto nella descrizione del video e sempre nella descrizione trovate anche il mio indirizzo email per le consulenze personalizzate, il link alla pagina web dove trovate tutto quello che propongo. Ci sono poi anche i link per i corsi gratuiti presenti sul canale. Uno è un corso base di metafisica sui chakra, l'altro un corso base di tarocchi intuitivi e in questo periodo sto pubblicando un corso base di numerologia. Comunque ognuno di questi ha la propria playlist. Vi ricordo inoltre che sono aperte le iscrizioni per il corso di tarocchi di gennaio 2026, anche di questo trovate sia le informazioni sotto in descrizione che nella pagina web. Bene, andiamo a vedere quali sono le energie generali per il primo semestre del 2026 per il cancro. Partiamo con la luna, l'imperatore, il papa, sei di bastoni, 8 di coppe, e la carta della stella, ne manca una, giudizio. Non sono malaccio, queste carte, ragazzi. Adesso andiamo a vedere carta per carta, capiamo un po' l'energia, come si sviluppa. In un secondo momento andremo a vedere le previsioni mensili, cioè di quello che viene fuori in questa lettura, o meglio, cercherò di dirvi quando succede che cosa. Tenete presente che questa è una lettura generale, ne seguiranno altre tre più specifiche, una sulla crescita spirituale, una sull'amore e gli affetti e l'altra sul lavoro e l'economia. Bene, partiamo da questa luna, ragazzi. Abbiamo un 4 di coppe e un 3 di pentacoli. Voglio andare a vedere anche l'imperatore. 4 di spade, 10 di pentacoli e re di spade. Voglio un'altra carta per il 4 di coppe. Carro. Allora, la sensazione che ho così iniziale è che con questo 4 di coppe c'è stato un qualche cosa, può essere uno spostamento, può essere una decisione che è stata rimandata. Potrebbe essere una decisione inerente, vi faccio un esempio, la ristrutturazione della casa, potrebbe essere una decisione che riguarda le collaborazioni, piuttosto che alcuni progetti che voi avete, alcuni sogni nel cassetto. Però diciamo che c'è anche questa luna, ho come l'idea che questa decisione o questa scelta o questo percorso possa essere stato posticipato da voi
perché magari c'erano delle paure, perché c'era un'insicurezza in voi stessi, perché pensate di non essere all'altezza, perché X motivi. Però arriviamo poi a a questo imperatore e devo dire che in questo caso, siccome c'è anche il re di spade, si tratta proprio di una posizione solida che andrete a prendere. Ora, può essere un ruolo di spicco se per voi, diciamo, vibrasse di più come una situazione lavorativa. Tenete presente che io in questa lettura vi dico quello che viene fuori più forte, poi cercate voi di adattare la lettura alla vostra realtà, intendevo. Ehm, Vi dico, con questo imperatore la sensazione è che ci sia un qualche cosa poi di solido, di stabile, di costruito. Io ho anche l'idea che qualcuno di voi possa nel prossimo semestre intervenire, diciamo per mantenere unita la famiglia, per mantenere unito potrebbe essere il gruppo lavorativo, per mantenere questo 10 di pentacoli che si vede qui. Potrebbe essere necessario inserire nuove regole e vi dirò con questo re di spade potrebbe essere necessario fare come un elenco, una lista di quello che serve ancora e di quello che non serve più. Cioè io ho la sensazione che andrete verso la stabilità di un qualche gruppo, o meglio quello che cercherete sarà di mantenere come quest'unione, mantenere questo gruppo in piedi. Andiamo a vedere il Papa. Fante di spade e giustizia. Guardate, non so se siano questioni pratiche, anche se per qualcuno potrebbero essere, come vi dicevo, legati ad una casa. Però abbiamo la giustizia. La giustizia è una carta che parla di riequilibrio, parla di contratti, anche il 10 di Pentacoli, una carta che parla di contratti. E con questo Papa, secondo me, cercherete un mediatore, qualcuno che possa essere un aiuto in questa vostra situazione. Potrebbero esserci delle questioni burocratiche, effettivamente, però sento che, cioè, si risolveranno a buon fine, secondo me. Vi dirò che per qualcuno questo Papa rappresenta una figura spirituale alla quale vi rivolgerete o per qualcuno nella quale vi trasformerete. Io ho anche la sensazione che potreste iniziare come degli studi un po' più alti, se vogliamo. Alti possono essere, non lo so, la specializzazione dopo l'università, piuttosto che studi esoterici. Alti intendo che trattano le energie sottili, trattano la spiritualità, più elevati, ecco, in questo senso è alti. Andiamo a vedere questo 6 di, di bastoni, appeso e fante di coppe. Potrebbe esserci un momento di pausa con questo appeso perché non siete sicuri di voler far sapere al mondo il risultato che avete raggiunto. Vi dico, qui potrebbe essere uno studio superiore. Per qualcuno si tratta anche di un'ufficializzazione di... potrebbe anche semplicemente essere il fatto che vi danno un ruolo di spicco, per esempio sul lavoro. Ve lo dicono adesso? Adesso intendo quando io sto pubblicando e siamo a novembre, però la cosa inizia o comunque diventa ufficiale dal 2026. È come se ci fossero
Contratti ne vedo, ragazzi, quindi andiamo a vedere l'otto di coppe. Regina di bastoni e asso di bastoni. Io credo che qui qualcuno cercherà la propria strada e per quello che secondo me non si vuole far sapere subito al mondo di questo risultato raggiunto, ma è come se qui si cercasse qualche cosa appunto con l'otto di coppe anche di più elevato, di più affine a sé, di più appassionante mi verrebbe da dire, più in linea con la vostra anima. Potrebbe essere un qualche cosa che ha a che vedere con il sociale per qualcuno, l'umanitario per capirci. Andiamo a vedere la stella. 3 di spade e 9 di spade. Quindi qui si parla di sacrificare qualche cosa, qualche vostro sogno, qualche vostra idea. Ho come la sensazione che qui arriveranno come dei risultati molto importanti. Tenete presente che avete Papa e Imperatore, che sono le due figure maschili del potere, il potere materiale e il potere spirituale. Quindi in qualche modo ci sarà come uno scatto in avanti, però la sensazione che ho qui è che non lo vogliate divulgare, non lo vogliate dire, che non siate proprio sicuri se è quello che volete oppure no. Cioè è come se una volta che aveste raggiunto il risultato vi chiedeste, ma è veramente quello che voglio fare? Io non lo so se voglio proseguire su questa strada. Vi dirò che per qualcuno potrebbe essere proprio un momento dove se prima questa decisione, questo movimento è stato posticipato, nel primo semestre del 2026 potrebbe in realtà essere ripreso in considerazione. Io credo che questo obiettivo potrebbe togliervi tempo, potrebbe togliervi energia. L'obiettivo intendo il ruolo in realtà, quello per cui magari avete studiato, quello per cui avete lottato, quello che state aspettando, diciamo così, potrebbe effettivamente richiedere come un sacrificio da parte vostra, magari di tempo, magari energie. E con questo 9 di spade vi dico che c'è un qualche cosa inerente al passato che continua a preoccuparvi. Può anche essere che l'obiettivo non sia ben definito o che non fosse l'obiettivo che vi aspettavate. Andiamo a vedere il giudizio. 4 di bastoni e 6 di spade. Sei di spade è una carta che parla delle credenze limitanti. Credo che qualcuno di voi, perché ho varie carte di viaggio, questa è la prima ed è al contrario, come se ci steste pensando, però poi con l'otto di coppe e il 6 di spade devo dire che potrebbe, c'è anche un asso di bastoni, che qualcuno potrebbe effettivamente prendere questa decisione e decidere di spostarsi, di andare verso mete più tranquille, verso un qualche cosa di più sereno. È come se vi sforzaste tanto per arrivare ad un certo obiettivo, ad un certo contratto potrebbe essere, perché qui ripeto abbiamo 4 carte che mi parlano di contratto. Sì, 4 carte per adesso che mi parlano di contratto, però poi una volta ottenuto il risultato, non so se è proprio quello che vi aspettavate, se non dico che starete male, anzi, navigherete bene la situazione, però con questo giudizio finale è come se finalmente prendeste consapevolezza di quello che è indicato per voi, di come è andata la situazione, di quali sono state le dinamiche. O vi dirò, è anche facile che vi renderete conto di che cosa è necessario fare per trovare una stabilità, un'unione, un equilibrio. Tra l'altro questa è un'altra carta che mi parla di casa, quindi per qualcuno il discorso del ristrutturare casa potrebbe essere effettivamente un tema
del 2026. Potrebbero esserci i permessi in questo caso che arrivano con la carta della giustizia, però è come se non iniziasse subito questa ristrutturazione e in corso d'opera vi renderete conto che le modifiche erano altre o che magari non era quello di cui avevate bisogno la ristrutturazione della casa. È come se cercaste di andare oltre, di creare una qualche situazione per stare meglio, ma quando ci arrivate, perché ci arrivate in qualche modo, ehm, ecco, vi chiedeste se effettivamente il gioco valeva la candela, perché qui con questo 3 di spade sento che qualcuno dovrà sacrificare parte o del suo obiettivo, perché magari la ristrutturazione non si può fare come volevate voi, perché c'è un muro portante e non si può bucare, piuttosto che vi siete resi conto che non lo vedo, è un esempio che sto facendo, però non lo so, magari la spesa è stata più esosa di quello che vi aspettavate. Se fosse una questione lavorativa, anche qui sento tanto sforzo per arrivare all'obiettivo. L'obiettivo effettivamente arriva. Se fosse un lavoro, nel senso che foste senza lavoro, potrebbe arrivare questo lavoro, potrebbe arrivare la promozione, vedo soprattutto quel posto che avevate tanto desiderato, però quando arriva, firmerete anche il contratto. Quando arriva è come se non fosse esattamente quello che pensavate essere. Cioè c'è una sorta, non è proprio una delusione, però è come dire, caspita, ma in che cosa mi sono infilato? Devo dire che tutto sommato riuscirete a destreggiarvi bene nel periodo, perché tutto sommato si finisce con un 4 di bastoni, che è una carta che mi parla di equilibrio, di unità, di stabilità. Quindi, nonostante tutto, riuscirete a trovare, diciamo così, una vostra quadra. Sì, io credo che a livello personale, poi che sia lavorativo, che sia appunto di casa, che sia quello che volete, c'è come una sorta di arrivo all'obiettivo, mi espando, qui vedo proprio un'espansione massima, e poi un momento di ops, forse mi sono sbagliato, forse non era quello che volevo. C'è anche come un tentativo di iniziare qualche cos'altro o di iniziare un percorso, ehm, non è proprio un percorso alternativo, però è un percorso, diciamo così, parallelo. Cioè, qui c'è tanto potere e qui invece c'è il dubbio del, ma io voglio questo potere, sono in grado di prendermi la responsabilità di gestire questo potere e il potere potrebbe anche essere su un figlio o su un genitore, perché tenete presente che la carta del sole mi parla anche dei figli e qui abbiamo l'archetipo del padre. Quindi non è detto che se per esempio siete giovani, abbiate voglia di fare le vostre esperienze, siate un po' soffocati in casa e decidiate ad un certo punto di muovervi, cioè se è un po' che lo state pensando di spostarvi, magari i genitori hanno una casa di proprietà che volete ristrutturare, è come se fosse giunto il momento. Diciamo che qualche domanda ve la farete in corso del 2026, cioè del tipo, ma era il caso? Ma invece di mettermi a ristrutturare, non potevo andare in affitto in un monolocale che facevo prima. Cioè, è come se ci fossero delle domande un po' di dubbio cioè sul se avete fatto la scelta giusta oppure no. Devo dire che riuscirete a maneggiare tutta la situazione. Con la carta del giudizio in fondo riuscirete ad avere un'idea complessiva, è come se riusciste a guardare nel lungo periodo, quindi è un ottimo momento secondo me. Soprattutto se dovete chiedere aumenti di stipendio piuttosto che promozioni o trasferimenti, perché vi dico, se avete già chiesto dei trasferimenti e non sono arrivati nella prima parte del 2026 potrebbero tranquillamente arrivare. Ok, andiamo a vedere mese per mese, vediamo il cancro, il primo semestre del 2026, qual è lo sviluppo energetico mensile. Allora, abbiamo un 7 di bastoni, asso di bastoni, re di pentacoli,
3 di bastoni, re di coppe, e torre. Gennaio, febbraio, marzo, aprile, maggio, giugno. La cosa interessante è che ci sono il re del potere materiale e il re del potere spirituale, e qui abbiamo potere materiale e potere spirituale. Secondo me è un semestre degno di movimento. Allora, se prima c'era come questa fase dove, ok, con i 7 di bastoni stavate un po' fatti vostri, guardavate i vostri interessi, stavate diciamo in disparte, secondo me poi verso febbraio con questo asso di bastoni farete finalmente questo movimento, questo spostamento, che può anche essere un'azione, l'asso di bastoni corrisponde ad un'azione fatta con intenzione. Quindi c'è come un nuovo inizio, una nuova presa di potere, se vogliamo, con il re di pentacoli, che io associo qui all'imperatore. Il 3 di bastoni, di nuovo, è una carta che parla di viaggio, una carta che parla di spostamento. Se ci fate caso, sono quasi disegnati allo stesso modo, anche se sono due carte completamente diverse. Però ho la sensazione che verso aprile potreste iniziare, diciamo così, a progettare questa zona diversa della lettura. Voglio una carta ancora per la torre. Cavaliere di coppe e 4 di pentacoli. Io credo che cascheranno le certezze. Alla fine del periodo vi rendete conto che quello che avete sempre pensato volere, quello che avete sempre pensato rendervi felice, vi renderete conto che alla fine del periodo probabilmente non è quello. È per quello che vi sposterete di nuovo, troverete una nuova stabilità o perlomeno andrete in cerca di una nuova stabilità. La cosa difficile è lasciare andare, perché con questo 4 di pentacoli c'è come un po' di attaccamento al territorio piuttosto che alle persone che sono vicino a voi o che avete frequentato fino ad adesso. Quindi ragazzi, vedo molto bene i primi 4 mesi dell'anno, cioè c'è come questa energia incalzante che vi fa andare avanti, che vi anche un po' ambiziosa se vogliamo. Poi verso maggio, giugno, soprattutto giugno, perché a giugno avete la torre, cascano un po' di certezze. Io lo sento collegata a questo gruppo di carte, la torre, perché probabilmente dovete fare dei sacrifici, probabilmente c'è più tempo, sforzo e dedizione da mettere in questo progetto più di quello che voi stavate pensando. È come se fosse un po' diverso da quello che vi aspettavate e quindi c'è come un frena un attimo, aspetta un attimo, guardiamo quali altre possibilità ci sono. Potrebbe anche esserci un tema legato al fatto che non volete aiuto da nessuno. Ecco, magari rivedete questa parte, nel senso che il Papa e anche la giustizia, però il Papa può parlare anche di qualche consulente che vi viene in aiuto, di qualche saggio che riesce a tradurre cose che voi non riuscite a interpretare. E questo vi serve per destrutturare le vecchie idee e per andare verso qualche cosa di nuovo. Andiamo a vedere Osho che cosa vi dice. Quindi potere assicurato, diciamo che poi vi verrà qualche dubbio sul ma è quello che io voglio? Ok, abbiamo un 2 di bastoni, possibilità, e lottare. Di nuovo, qui si tratta di rendersi conto delle possibilità che ci sono, con questo giudizio è un guardare a lungo periodo e andare avanti per conquistare quello che volete. Cioè,
La sensazione è di non farvi venire dei sensi di colpa se avete, vi faccio un esempio come un altro. Avete studiato tanto, magari vi siete anche pagati l'università, siete andati a lavorare mentre studiavate, avete finito tardi, avete sacrificato un sacco di cose per arrivare ad avere quella laurea, quel titolo di studi, quell'ambizione. E poi quando iniziate magari ad essere nel mondo del lavoro, quando arriva il contratto, vi chiedete: ma io non pensavo fosse così, non so se mi piace farlo, ecco. Sento che la lettura è un po' così. Quindi chiedetevi per che cosa volete lottare. Tenete presente che qui avete una stella al contrario. La stella al contrario indica una mancanza di obiettivi, una mancanza di punto d'arrivo, una mancanza di aspirazioni. Secondo me è quello che dovete un po' lavorare. Andiamo a vedere un altro oracolo. Rete di telecomunicazioni e ci parla dell'estate, ragazzi. Secondo me ha due letture questa carta, o vi invita a pescare da tutte le conoscenze che avete fatto durante l'estate per prendere spunto, per prendere ispirazione, per farvi consigliare, oppure può parlare di tutto quello che riuscirete a creare da qui all'estate prossima. Andiamo a vedere qualche parola su cui focalizzarsi nel 2026. Queste sono le carte degli angioletti. C'è Cupido in realtà disegnato, ve lo faccio vedere perché sono carine. Ok, andiamo a vedere. Delizia, coccolate la gola, mi viene da dire. Entusiasmo. Lasciare andare, ve lo metto qua vicino al 4 di pentacoli, e umorismo. Quindi è come se doveste trovare un pochettino il lato giocoso della vita. Tenete presente che la carta del sole fa riferimento proprio ai bambini, quindi a questo entusiasmo, questa solarità, questa gioia, questa giocosità, l'entusiasmo. Quindi probabilmente lavorate su questo e sul lasciare andare, su questo lato della vostra vita, perché è come se avessi bisogno di una spinta interna. La gioia è l'emozione del meridiano di fuoco del cuore, no? Quindi quando una persona è contenta esprime gioia e appunto il cuore in quanto organo, ma anche in quanto diciamo centro energetico, viene nutrito attraverso la gioia, attraverso la risata. Va bene, andiamo a vedere qualche meditazione di Findorn, vediamo quante me ne danno. Rilassati nel mio amore e a tua volta sprizza l'amore divino sul mondo che ti circonda. La prossima volta che ti capita di attendere qualcuno o qualcosa, pensa a queste parole, mettile in pratica e stai a vedere. Tutto lo stress e la tensione scompariranno e tu sarai in pace perfetta. Sii in pace perfetta ora e lascia che mi serva di te. Il mio amore è ovunque, non c'è nessun luogo ove il mio amore non sia presente. Il mio amore è proprio nel centro del tuo essere e si irradia verso l'esterno su tutto ciò con cui entri in contatto. Il mio amore è la vera essenza di ogni singola persona. Se ti trovi in situazioni disarmoniche, io sono qui per armonizzare i tuoi pensieri ed i pensieri degli altri. Quando hai a che fare con l'indecisione, io sono con te per guidarti e dirigerti. Farò in modo che la strada sia in piano. Wow! Bellissimo messaggio, ragazzi, per concludere la lettura. Spero insomma di avervi dato degli spunti di riflessione interessanti. Se così fosse e volete sostenere il canale, potete mettere like, darmi hype, iscrivervi
o condividere il video. Per le persone che vogliono migliorare se stesse e magari sono interessate a iniziare un percorso di crescita con me, possono scrivermi via mail, io poi vi mando la lettera di presentazione dove vi spiego come funziona il lavoro sulle credenze limitanti, però se volete farlo per conto vostro avete la possibilità di farlo tranquillamente a casa vostra, attraverso la sezione degli abbonati. Lì infatti tratto temi di metafisica, di metamedicina, ci sono delle meditazioni per pulire il campo energetico e tratto anche le credenze limitanti, tra l'altro divise per settore, quindi tratteremo quelle per l'amore, quelle per i soldi, quelle per il lavoro, per l'amor proprio, per i familiari, insomma ce n'è una serie abbastanza vasta. Comunque date un'occhiata ai titoli dei video, quelli si vedono, sono pubblici, vi basta entrare nelle playlist con le copertine lilla. Detto questo, io vi ringrazio di essere stati qui con me, vi auguro un 2026 super splendido, vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao!